Io Pippo! Io ho litigato con Frattix perché già il primo giorno ci hanno fatto un reclamo. Un uomo senza più nessun valore. Ma sta il circo! Domani abbiamo una partita importantissima. Sarà lui, sarà lei, sarà parte io. Ciao. Buona serata. Vieni qua. Vieni qua. Vieni qua. Vabbè abbiamo un match. Primo passaggio che spai. Prima cosa sbagliato. Vuoi vedere? E' una sola di me. Gli hai detto io stavo a te non sc***o. Oggi doppia vittoria in Gott. Serata tutti insieme. Non puoi poi. Hai promesso che se ne vincevamo entrambe... Ho giurato tu Dio. Hai giurato su Dio. Hai giurato su Dio. Hai giurato su Dio. Complimenti. Bellissimo. Guarda il bagno però. Sai quanto s***o faccio là dentro? Lo sai che quando ho trovato a te le chiedo solo la doccia, però non mi vedo s***o basta. Abbiamo la doccia di là? Io vedo scomadotta a Milano, non avevo messo dentro la doccia. Il nuovo allenatore di Yolipo. Sì, con sta pancia. Come giochiamo? Cos'è? A parte che José non ose. Puoi sbagliarti eh. Chiedo che ne pensi? Oh! Ne devi dire a giocare una serata con noi. A Reggio, Simone, a Reggio. Allora da una parte abbiamo il più cristiano d'Italia. Posso dirlo, mamma non guarda sto video! Dall'altro quello che si è fatto ogni ragazza di Milano. Mamma, non guardare questo video. Sua mamma ci ha fatto delle crostate. Buonissime. Ti posso dire che la fissa per tua madre non mi è mai passata? Posso dire che mi sono fatto tua sorella? Puoi fare ciò che vuoi, basta che io amo tua madre per sempre. Bro, se è uguale una piramide. Se è uguale a Blur. Bro, tu hai una torre di pisa in faccia. Allora regà, facciamo un clap clap per gli ultimi due sciampi di Valerio. Uscirà buzza a chiamare oggi. Mi piace avere forte ma non credo. Non sono abbastanza brutte come piacciono a me. Questa è la massima del tuo culo. E' vero, confermo. Lo dice nell'ultima ora. Hanno dichiarato che immobile è maggiore a Sochi. Questa è una festegna. Non si possono dire certe cose. Lo dice nell'ultima ora. Di Paro è andato alla Lazio. Sì, di Paro alla Lazio. Vabbè, Lukaku giocarlesi allora. Oh buzza, che hai fatto? Sto co***o è 120 euro. Ma hai fatto 3 shots. Ma come 120 euro? E mi faccio anche a tua madre! La macchina di Valerio. No, ho fatto la macchina a biter fuori dal gruppo. Si ritorna? Eccoci tornati porco. Allora, ora non riecheremo niente perché siamo sopra e non siamo contro. Però io non bevo più, devo giù. Un bel palo, un bel palo. Ciao Vale. Vaffanculo al bimboine ho perso tutto porco. Eeeh! Hai rotto il cazzo! Eeeh! Ho detto al bimboine, stai finito. Eeeh! Ho detto al bimboine. Pensa che co***o. Oh raga! E' venuto Vale! Mio bimbo! Raga ma che cazzo è? Ho appena toccato il cazzo. Fuori da a me. Un bimboine. Un bimboine. Un bimboine. Pro ho la.... ho lavato da tipo di sotto. No, dai! Hai una mia amica? Tu sei tu! Non hai sbagliato! Bro è il mio cazzo di fare. è il mio cazzo di fare. Non posso anche io? È nostro. Care come lo date, per favore? Solo per una baracoccia. Questa. Puoi! Puoi! Questa! Bro ha la sua moglie! A quello è meglio un bimboine ho un ovetto a Kinder calucco. Come? Sei bellissimo! Grazie! Sei Roma io di giorni e notte In ogni stadio vende spazio a volte Perché la Roma è tutta la mia vita Degli scoppiati di merda No, io vado a sfumare, mi distribuisce il vice capitano No, sfuma di un cazzo Che? È un grande Anche ti voglio avere, Simon Will Ciao, Will Come 5 euro una rosa? Allora, ho una rosa sull'orecchio Lui ha giocato contro i Pegasons, ho fatto cagare l'Unda Crassi e il Ghost League Apri, apri Ho sbogliato una cazzo di foglia No, tua madre ingoia e basta Beh, tua madre Dai Bro, hai un fratello cinese È vero, bro Non lo sta facendo, Alexei Mi sta baciando Ciccio Mi bacio, bacio, bacio Dai, sulla guancia No, no Hai la clip, bro Copertina, clip Ti guardo una cosa È Natale oggi A Natale si può fare di più, Alice A Natale vi posso fare la mamma di fuga Perci la mia madre, bro Eh, tu come sei nato? Calculo, coglione No, mamma È il mio, è il mio È brutto in questa cosa A cento mila like su questo video È perché è il mio Rebecca Paziale Comunque io a Dice sono bisantato Faccio Faccio Taglielo sulla guancia, coglione Muoviti No, a 10 milioni Un altro, un altro, un altro Basta Basta Non è un forno No, Virginia Ti ha tradito con Valerio Con Varella Con Valerio Varella Io non le amo tutte Silenzio Silenzio Montesio non ha mai venuto a vita tua Dell'alcol Ma rega ve lo giuro Oggi Simone ha più Assoltami Però perché viene al gatto parlo? Per vedere te Giusto Mamma non guardare questo video Giusto Quanto scoppa Are della giusta Quanto scoppa Are della giusta Mi faccio un gatto Porca Bro tu hai ancora perso la virginità Il mio body count è meno 10 Pure il mio Oh Rosso Rosso Valerio ha ancora due shampoo Campi Valerio ha ancora due shampoo Beh è sempre un bel ragazzo Bro Bro cosa? Porco Dio Svegli Baciami Il pupa ha rimorchiato una fidanzata Ma tu non è Allora In questo momento Il telefono c'è la mia futura ex moglie Non ci posso credere È vero è vero Puoi essere la madre dei miei primi due figli Sì Adesso ti figli VAMO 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 Quella con la signora in su Sì Facci un amore bro ti prego È bella Bro ci faccio un figlio Io non posso solo fidanzato Con? Con tua madre bro mi manca come l'aria Basta Basta Ascoltami S'ha appena fatta un tipo Chi? La pionda Chi? Ma raga Ma raga Ma entro Ma raga Ma raga Oggi mi farei anche un ghiastro Silenzio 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 Ma raga ieri monte si è fatto una tipa Non è vero bro Monte si è baciato una donna No no è impossibile Monte si è baciato un tre ieri Io dico solo una cosa Difidate dalle imitazioni Così mi disto Valerio Macei Non so di cosa parlo Tutta la gente che segua me questo video Aspetta il momento in cui il video si fa la tipa Oggi sciopero Oggi sciopero Vito è una vergogna Ascolta Domani c'è la Roma Bisogna essere freschi La mattina mi sveglio Probabili formazioni Pre partita E poi Roma Simone va con i razzi La mia futura moglie C'è il rischio che litighiamo fuori Perché? Avvicendamenti in senato Io si è fatto da tipo di un tipo Io ammazzo di botte tutti Ma secondo me mi vale la pena bro Mi ha appena detto che ti amo Cube ha preso 315 pali stasera Sai che vogliono picchiarci fuori? Sai qual è il bello? Tu sei bello Tu molto di più Mi fai bere? No Eccola quando ho fatto i soldi E non è più rimasto un mela Ricordati quando ti pagavano il tavolo al gatto pardo Oh c'è il video da ricerca di una pischella No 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 Allora Stasola pallà Di tranquillità Allora Meremo un profilo su Instagram solo per video Già ce l'ho Lo chiameremo Elvido Non capisco un cazzo bro Siamo qui con Adani Dani dici una cosa per i Olimpo Fratelli il calcio non è più come prima Raga siamo qui con Zano Ciao ragazzi Non guardate questo video Sennò mi incasceri brutto eh Siamo qui con Rafa Leao Mamma non guardare questo video L'hai obbligato dopo di qua? Lo sapevo io Allora ragazzi Siamo con Nicky Savage Oh vero che me lo dicono in tanti che sembra lui Fube stai bene? Ma io fuori che dentro diceva Shirak Giuro su Dio che io Fube in letto mio non ci sta Me ne sbatto il cazzo E ma io dove cazzo dormo? Vabbè dormirò sul divano e cazzo vedevo di porca puttana Dice vomitino Sai come ti chiamo da oggi? Sbocchetto selvaggio Top 3 serate fatte con Simone Berlini Dove Fube ha sboccato 6 volte nel mio bagno Però anche 6 ragazze Ho approcciato Poi portate a letto Salute Andrea con il suo pigiama Andre ti giuro non è colpa È colpa di Simone Ha sboccato sul tuo pigiama No bro Io faccio un programma O non so se domani sera o quando è Prima di Natale Allora innanzitutto sono con un figo Quindi proponiamo una cosa a 4 Dimmi Simo ma perché fai il timido? Qualunque cosa noi la dobbiamo fare Dici non lo so mi prude l'ascella Gratta ma io te lo faccio Sto zitto e ti dico va bene mia regina Va bene mia regina sarà la risposta Ma aiutami Io sono l'unica persona che ha mai fatto sesso nell'ufficio Bro ma perché non sei mai venuto all'ufficio A casa tua hai già scomato 10 volte Zero volte a casa mia Perché vai a casa delle dischelle per non sporcare la camera tua Seria lo sai che io non faccio sesso da quasi 6 mesi 3 giorni fa hai detto Scherzi a parte non faccio sesso veramente da Tantissimo Grazie a tutti